E' un giorno triste per l'Europa. Oggi la nostra Unione perde un convinto europeista. Nessuno è al sicuro da solo. Abbiamo visto nuovi muri, i nostri confini, in alcuni casi sono diventati i confini tra morale e immorale, tra umanità e disumanità. Mattarella, Mattarella, Mattarella. Giuro di essere fedele alla Repubblica e di osservarne lealmente la Costituzione. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Queste sono le coste comuni dove sono state gettate dei cittadini. Le dimanche 24 avril 2022. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.